La One Night Event presenta l'unico grande evento di fine anno firmato esclusivamente EM2O Per tutta la notte dancerete sulle note di Provinzano DJ, DJ Ross and Promised Land Special Vox Sandro Beat, Special Electro Set, DJ Danny Becker, Two Hearts Live Set Vi aspettiamo al vigneto via Cavaleri Magazzeni, San Leone, Agrigento Grazie a tutti